Ora c'è uno che ti aspetta l'amore, c'è mezz'ora che ti aspetta, non so, mi cercavi ti amore a me, cosa c'è, un messaggio amore, d'amore per me, grazie, chissà cosa che mi ha scritto, qualche mio innamorato, leggi subito, mamma mia, cosa c'è scritto, questo anno le campanelle, ma cosa mi interessa amore delle campanelle, ma queste le monade che leggeremo dopo, andiamo avanti, guarda che roba, ma chi è questo esempio, guarda il mio amore, si, Ti faccio una canzone triestina, bravo, bravo, una bella triestina, del tuo rion, San Giacomina, no, sono di Galauca, frazione di San Giacomo, Ponzanino, te le trovi là, quattro case, te le hai una, tre mezza, facciamo tre mezza luminosa, ma luminosa non esiste più! Voglio sapere come c'è la te, no? Bravi, bravi, grazie, neanche uomo, quella è bellissima, però mi so che lei la interpreta in un modo questa poesia, questa è d'ebraico, non braico, non braico, non braico, è se che italiani sa, sull'invidia è questa, no, no, mi vogliamo quell'altra, quella poesia con la N maiuscola, capisco tutto. Guidlì, ridi mona! Con il Ticacqua padri, perché ti volevi un botto di pelle, ti capis? Ti ho capis? Ti ho capis? Con il Ticacqua padri, perché anche tu ti volevi un vivavena, ti ho capis? Pici to please! a staccare con pinze e dente di oro, perché anche a ti ti volevi anello, ti vuoi capire, capisco tutto, ma non staccarmi Spacemaker perché ti vuole l'odio, le mango.